16.24 16.24 16.45 16.45 Sotto l'acqua! 17.35 21.48 Sotto l'acqua! 19.45 19.45 19.45 19.45 19.45 Grazie a tutti. 22 e 10. Grazie a tutti. Ore 22 e 18. Do. 22 e 40. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 22 e 48. Eurocity 25. E trova una buona scammata. 22 e 51. No. Eurocity 25. 23 e 51. 23 e 01. Eurocity 25. Bello l'incrocio 23 e 03. Eurocity 25. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.